Il buio, quello doveva essere il mio destino. Invece no. Tu conosci il zigrobo d'acciaio? Chi? Ma che pure te c'ha la spada alata? La spada che? Io voglio fare il botto. Voglio che la gente si piega a pecoroni quando mi incontra per salutarmi. Fiamo tre carichi così entramo dentro al giro grosso. Cingi. Cingi. Ma te non te frega proprio un cazzo di niente. Pensami cosa nessuno. Non basta, cazzo. Ma basta! Lo sapevo io. Te sei Roshi Shiva doveva trasformare in un jig. Chi? C'avrebbe uno così. Magari avercelo un batteria. Ma tu immagini? Ma te sei il supereroe, ma mica quel narubao. C'è un sacco di gente da salvare. La rivaglie con sta gente. E' per questo che c'è i poteri? Ma che colpa mia? Testo Superman si è messo a mezzo. Ero! Io solo una cosa voglio sapere. Ma tu chi cazzo sei? Non lo so che mi è successo, però mi sento bene. Ho messo in un anno. Un pepistrello. Sei cascato da un altro pianeta. Ed è me frega. Pure parecchio. Alessio! C'è però Murio mio quando ti trasformi ti devi cambiare queste scarpe. C'è un supereroe che le scarpe de Camuscio non si è mai visto, dai. Non l'hai mai visto te? Non si è mai visto. Ababa! C'è ancora un occhio. No! Ero 2 new買isele! Quindi,